buongiorno ragazze e ragazze volevo tranquillizzarvi innanzitutto non sono un mostro per cui lo sapete benissimo che non sono un mostro no aspetta forse sono un mostro fisicamente ma quindi sta montando questa polemica scema stupida se per la gente che mi conosce e niente non vorrei che fosse come la calabria nel senso che mi porto questa stima ma insomma ho sbagliato ho sbagliato perché nel buio eccetera cosa non mi sono accorto di questa ragazza io pensavo fosse un semplice una semplice contestazione politica alla quale io sono abituato quindi ho risposto in maniera molto violenta a questa ragazza che poi della quale poi sono venuto a conoscenza si chiama cinzia il padre è fantastico la la famiglia è fantastica e quindi mi devo scusare ecco ma più delle scuse non posso fare ecco non me la sento perché sono il mio concerto è molto molto complicato ed è diverso da tutti gli altri quindi io dico delle cose molto forti quindi sono reagisco a delle a qualcosa che che nel buio tra 5.000 persone uno non può rendersi conto quando uno si rende conto come ho fatto io adesso ho fatto diciamo ammenda ma l'ho fatta subito ieri sera dopo il concerto quindi i genitori hanno avuto i miei pass tutto insomma è una cosa che mi sento di fare sono sconvolto onestamente lo vedete no perché oltre diciamo gli attacchi in qualche modo politici che mi vengono a tutte le parti e devo arrivano anche attacchi che non mi meritano tutti sanno quanto voglio bene i ragazzi speciali e lo possono testimoniare tutti quelli che vengono nei miei concerti sono sempre tenuto anzi a dare un posto migliore a quelli che non possono onestamente ambirlo ecco quindi niente se ho sbagliato scusatemi ma è stato il frutto appunto del buio delle persone del magari anche dello stress che uno vive facendo un concerto molto molto complicato raccontando cose non da tutti quindi vi voglio bene ecco ma tu guarda la miseria mi metterei a piangere perché perché è giusto così a una cosa del genere io rispondo con le lacrime in qualche modo mi dispiace tantissimo vi abbraccio